Dove sono Elmer, Herman, Bert, Tom e Charlie? L'abulico, l'atletico, il buffone, l'ubriacone, il rissoso? Tutti, tutti, dormono sulla collina. Uno trapassò in una febbre, uno fu arso nella miniera, uno fu ucciso in rissa, uno morì in prigione, uno cadde da un ponte lavorando per i suoi cari. Tutti, tutti dormono, dormono, dormono sulla collina. Dove sono Elmer, Kate, Meg, Edith, Lizzie, la tenera, la semplice, la vociona, l'orgogliosa, la felice? Tutte, tutte, dormono sulla collina. Una morì di un parto illecito, una di un amore contrastato, una sotto le mani di un brutto in un bordello, una di orgoglio spezzato mentre anelava il suo ideale, una inseguendo la vita lontano in Londra, Parigi, ma fu riportata in un piccolo spazio con Elmer, con Kate, con Meg. Tutte, tutte dormono, dormono, dormono sulla collina. Dov'è quel vecchio suonatore Jones che giocò con la vita per tutti i novant'anni, fronteggiando il nevischio a petto nudo, bevendo, facendo chiasso, non pensando né a moglie né a parenti, né al denaro, né all'amore, né al cielo.